buonasera popolo di youtube vi siete chiesti l'inno nazionale della juve e adesso ve lo porto in in una versione integrale ascoltate attentamente juventini e specialmente anti juventini io sono andrea tesoniero e vengo dalla provincia di salerno metti il telefono perché non mi ricordo la cazuna di questi porci simili a lupen abbiamo gli arbitri a favore portaci dove vuoi verso le tue rapine dove tu arriverai sarà la storia di tutti solo che tu verrai fare di te la rapina che sei juve storia di un grande mariolo bianco che abbraccia il nero come la maglia di un prigioniero bastardi dopo questo video amici miei cambiate anche il logo della vostra juve fino alla fine perché io aggiungerei fino al confine